I got soul but I'm not a soldier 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 Marquez va a vincere, Marquez c'è e vince il gran premio Fenomenale Marquez, fenomenale Marquez vince, grandissimo Il tocco magico, fantastico Marquez, straordinario, insegue i numeri dei grandi Ci riesce anno dopo anno Marquez è il campione del mondo, otto volte Campione del mondo, un altro passo nella storia Il tocco di